Nuova Volkswagen Polo, la star della categoria c'era una volta una city car alla moda, originale nel look, anticonformista, era la Volkswagen Polo che, secondo un celebre slogan degli anni 80, era l'auto che piace alla gente che piace, e g, con la sfilza di testimoni alfamosi che la promuovevano, di quella vettura, proposta in due distinte carrozzerie. Non rimasto nulla, perci da city car la Polo si tramutata in un'auto piena e completa. Una vera prima auto di famiglia. Tanto da far concorrenza alla Golf e manco si può dire che il successo non abbia arriso alla Volkswagen Polo. 14 milioni di modelli venduti nell'arco di 40 anni e 5 generazioni di prodotto sono L a dimostrarlo. Ma la Golf era sempre L a fare da riferimento. Un campione da emulare, nelle dotazioni e persino nelle versioni. Come la GTIC oggi alla pizze della gamma Polo. Ecco percce l'arrivo della nuova Polo oggi alla sesta generazione importante per il mercato automobilistico. Percce l'auto va al DL dei segmenti classici. E con i suoi 4.53 metri di lunghezza. 10 cm P della quinta generazione. Va a contendere i clienti nel segmento C. Le attuali dimensioni sono praticamente le stesse che nel 1997 offriva la Golf di quarta. Generazione. La nuova Polo sbarca dunque sul mercato italiano con credenziali forti. Il passo maggiore migliora notevolmente l'abitabilità e la fruibilità della vettura. Di gran lunga superiore all'utilizzo nel mero ambito cittadino. Notevole la capacità del bagagliaio. Che supera i 350 litri. Vale a dire 70 litri P del modello precedente. Gli allestimenti a listino sono 4. Trendline, Comfortline, Eyeline e GT. Il livello Eyeline vanta di serie il pacchetto R-Line. Che prevede paraurti anteriore sportivo e spoiler sul tetto. La dotazione tecnologica include il front assist. Il cruise control adattativo. La spia dell'angolo cieco e i fari hanno tecnologia LED. A ben vedere i contenuti che può vantare la Passat. Ricca l'offerta pur di motorizzazioni. CN per tutti. Classici benzina con potenze di 65 cavalli vapore per chi pensa di stare al volante per l'OP in ambito metropolitano. E diesel P operosi che macinano centinaia di chilometri. Ma anche una versione ibrida benzina, metano e infine la Polo GTI col suo possente quattro cilindri da 200 cavalli vapore 320 Nm di coppia massima. Quest'ultima una sportiva 2-court. Con l'assetto sportivo il differenziale elettronico a bloccaggio trasversale XDS. I cerchi da 17 pollici e le pinze dei freni verniciate in rosso. La Volkswagen Polo vi offerta a prezzi di lancio che partono da 12.400 euro. Nello speciale motori anche la nuova Volkswagen Polo.